E' quella lì la ragazza che dobbiamo rapire E' buona, arrabbiamola subito Porca miseria che bel pezzo di tembile però Penso che grazie a lei diventeremo il Jun Mi scusi, io devo scendere alla prossima Posso dare una toccatina anch'io? Prego, si accomodi Ah, grazie Vieni, guardate la mano Aiuto, aiuto Spesi Au, au, dove è stata arrivata? Lo sforzo è improvviso E lo so, ma spugna gli api Come ha detto che si chiama? Ah, Suor Placida Mi scusi, io sono Suor Placida Ah, è già qui Puttana la miseria E che ci fa qui una monaca? Al, ma c'è cosa, cosa andiamo a vedere? Ecco, siamo lì Ah, ah, sì Si era detto che andavamo al cinema Certo, perché? Perché io come sono? Tu non sei un uomo Non sono un uomo Non sono un uomo Se non ci fosse questa griglia Ti farei vedere io che cosa... Aiuto, ti salve, ti salve, ti salve, ti salve Pagno Oh, guarda, ti salve Oh, papà, io sei Guarda Chi sei? Eh, la banda passotti, eh Quella dei culi rotti Tu, tu, tu Io devo solveriare la prigioniera Devo stare attento che non scappi Insomma, la devo tenere d'occhio, ecco La tengo d'occhio io, non ti preoccupare No, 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 tu sei meridionale Con quell'occhi dall'lupato che c'hai Bastano due minuti Zaccate La metti subito un cibo Di favore, per favore Sì, sì, voglio io No Come si permette? Oh, mi scusi Mi scusi, signore, non sapevo che era un culo Mi avevo parlato Io c'ho un rispetto sacro Scusi, vorrei un'informazione, mi piace Secondo lei, questo, che profumo è? Quale? Questo, questo Annusi, annusi Eh? È cloro È cloro No? È cloro Se vale quando fessare i soldi No, metto del tuo Valle! Ma che te prega? Non fessare i soldi Ma se l'hai ancora con quello? No, ce l'ho con te Con me Tiralo fuori Ecco Che Fai piano Mi raccomando Che come Ce ne siamo Vai avanti tu Fuori Oh, sì, amore Prendimi Sono tua Ma come, qui, sull'esci? Ma certo È così eccitante Ma adesso Ma adesso Non trovo Adesso Qui Sì, sì Sì, violante Ma io sono Laura Oh Laura, oh violante Siete pazze Tutte quante Che bello Sì, mi siete Lo devi fare qui L'amore Lo devi fare qui l'amore On èusa Sì, mi sei Sì, mi sei ickt